La più importante zona di produzione di Gullino Union Kiwi è il Lazio. E' grazie al sole, alla qualità del terreno, agli inverni miti caratteristici del Lazio, che la zona di Latina è diventata dimora ideale per il kiwi. Qui hanno sede le più importanti aziende della Gullino Union Kiwi ed è qui che è nato Sugar Top, il kiwi a maturazione precoce per eccellenza. Le aziende sono tutte certificate secondo lo standard Global Cap e Nature Choice e il 50% sono certificate biologiche. Le culture sono costituite dal kiwi precoce Green Light, dal kiwi Hayward e dal kiwi giallo varietà Soreli. Il kiwi precoce si comincia a raccogliere i primi giorni di settembre. Viene commercializzato con il marchio Gullino Sugar Top, che ha un elevatissimo grado zuccherino. A fine settembre si raccoglie il Soreli, commercializzato con il marchio Gullino Sugar Gold, e a novembre il Kiwi Hayward, distribuito con i marchi Frubella Kiwi Dor e Gullino Top. Le tre aziende hanno un'estensione di 350 ettari e tutta la produzione viene commercializzata dalla Gullino Import-Export SRL in tutto il mondo. Le aziende agricole della Gullino sono il risultato di anni di ricerca e sperimentazione e sono seguite da uno staff preparato ed appassionato. Grazie a tutti! Grazie a tutti!